un filo d'amore su un filo d'amore scorrono le passioni di una vita si aprono le antiche porte di un mitico oriente dorato attraverso cui passa il fluido di un immaginario dialogo di fede percorso da uno scambio di sogni da realizzare seguendo il fantastico filo di arianna nell'imminenza dell'alba c'è il bisogno di approfondire una meditazione spirituale come arcaiche rappresentazioni di maschere rugose ripetute dalla storia un filo d'amore attraverso una storia secolare trascorsa in un breve istante